talmente tanto tempo che non vado in moto che ci sono tutte le ruote crepate. Guardate anche qua tutto crepato. E qua abbiamo una moto 15 anni più nuova che prenderà un po' di merda però. Vediamo. Guardate qua, 8.000 euro contro 500, ma il ragazzo qua oggi prenderà anche legnata. Vediamo, lo vedranno i follower su YouTube. Seguitelo, seguite la pagina, mi raccomando, il link qui sotto, il link qui sotto. E comunque è un anno esatto che non vado in moto, ma ci divertiremo lo stesso. Allora, rientro abbastanza traumatico dopo un anno di stop, che poi ero abituato a un 250 4 tempi Kawasaki 2018, quindi molto perfetta. Questa è bellissima, però non va un cazzo e le sospensioni sono ancora le Kayaba dei tempi, però mi diverte un sacco. Adesso, problemi alle braccia a parte, vediamo di prendere un po' confidenza, però la moto è una figata assurda, mi diverto, anche se va piano, è un giocattolo.